Salve, carissimi visitatori e banchettari. Il bello del cyberpunk non è solo letteratura, foto, film e musica, ma una filosofia artistica e stupefacente sulle assurdità della nostra esistenza siderale e autodistruttiva, che ai margini dell'impossibile ci dà non solo la sensazione allucinante, ma anche nuove percezioni oltre l'immaginabile. Godetevi le storie di fantasmagoria senza pietà in un autoprocesso alla vostra coscienza, per crescere in un attimo solo e senza frontiere astrali e multiversali. Jungle are living some little men and women. They are our past, and maybe they are invisibile perla nera. The Beginning, terza parte, Chiberto parte 2015, Top Neuromantic. Vatinerra per la cana. Cyberpoetry d'avanguardia, introduzione feticcio 3, del diario di Perla Nera, La Consolazione. Le sensuali fasi per il bagnio. In un lontano futuro, nella città sommersa di Europox, un continente invaso da struciali industrie multinazionali, regnava il ricordo di una selvatica natura e pacifica libertà. Era nato e si era cristallizzato un amore magico tra due anime perse nell'ostilità di scee chimiche e quartieri bellici, del mercato dominante degli cyberfly. Perla Nera aveva ritrovato la sua felicità eterna, nata per servire il suo padrone, nelle più profonde sfere dei piaceri, essere per sempre, tutta e solo sua. Buongiorno mio adorato padrone. Mi inchino nuovamente a te, implorandote di perdonarmi il mio ultimo gesto di ribellione. Ti ho sicuramente deluso, così come ho deluso me stessa. La punizione me la sono inflitta da sola costringendomi a starti lontana, ma la lontananza diventa relativa quando un'anima è unita alla tua al punto di diventare un'unica anima. Non posso stare senza di te. Quindi, puniscimi se lo ritieni giusto, ma poi, ti prego, abbracciami forte. Stanotte ci siamo ritrovati dopo queste due notti di pausa causate da me. Sono entrata nella stanza, era buia ma sentivo la tua presenza. Stavo per accendere la luce quando tu, afferrandomi il polso, mi hai fermata dicendomi di non accenderla. Ho chiuso la porta, nel buio sentivo solo i nostri respiri. Come sempre il mio cuore batteva fortissimo, quasi avevo paura che lo sentissi anche tu. Eri seduto sul bordo della vasca da bagno, io in piedi davanti a te, attendevo. Mi hai preso le mani e mi hai tirata verso di te, stringendomi forte, ma non hai voluto che io ricambiassi l'abbraccio. Alzandoti in piedi mi hai fatta appoggiare al muro, mi hai tappato la bocca e hai iniziato a baciarmi ovunque, come per l'abbraccio, io non ho potuto ricambiare. La tua mano insistente e frenetica cercava tra le mie cosce invitandomi ad aprire le gambe, le tue dita, insinuandosi tra le mie labbra bagnate giocavano con il mio clitoride. Spingendo il tuo membro sempre più duro contro di me, leccavi e succhiavi i miei capezzoli ormai turgidi. Poi mi hai fatta voltare, con le mani appoggiate al muro e le gambe divaricate, ti offrivo il mio culetto impaziente di accoglierti. Mi hai però posseduta con un dildo. Poi con le dita, infine, mi hai donato tutto te stesso, penetrandomi con tutta la tua voglia e la tua padronanza, leccandomi il collo e baciandomi la schiena, ci muovevamo insieme come un unico corpo, la tua mano, davanti alla mia bocca era diventata parte della mia lingua che continuava a roteare attorno alle tue dita. Sono venuta inondando le mie cosce. Ti sei sfilato e girandomi mi hai spinta verso il basso, ordinandomi di succhiartelo. L'ho preso tutto in bocca e leccandoti le palle l'ho sentito pulsare sempre più forte finché ho potuto bere tutto il tuo caldo e dolcissimo latte. Mi sono rialzata, mettendomi una mano dietro la testa mi hai tirata a te e mi hai baciata.
Le nostre salive ed il tuo latte si sono mescolati spargendosi sui nostri visi che non smettevamo di leccare. Era giunto il momento di salutarci. Dalla tasca hai sfilato il mio collare, me l'hai rimesso e baciandomi ancora una volta te ne sei andato. Grazie mio amato signore, ti amo tantissimo, tua per sempre. Perla nera. Invisibile perla nera. The Beginning, terza parte, Chiberto parte 2015 Top Neuromantic. Vatinera per la cana. Chiber Poetry d'avanguardia, introduzione feticcio 3, del diario di Perla Nera, la consolazione. Le sensuali fasi per il bagnio. In un lontano futuro, nella città sommersa di Europox, un continente invaso da struciali industrie multinazionali, regnava il ricordo di una selvatica natura e pacifica libertà. Era nato e si era cristallizzato un amore magico tra due anime perse nello stilita di scee chimiche e quartieri bellici, del mercato dominante degli Kiberfly. Perla Nera aveva ritrovato la sua felicità eterna, nata per servire il suo padrone, nelle più profonde sfere dei piaceri, essere per sempre, tutta e solo sua. Pieno di mondi e vai, vai, dico io, ma la voglia mi strappa la pelle di dosso, lascia perdere, dai, dai, una mente, un attimo della tua immortalità, yeah. E questa è una goccia salata, dai, che sei l'unico dio della tua vita, hey. Nessuno mai ti vedrà gioire come ti percepisco, dio. Prendi la mia mano e lasciati cadere dove vuoi, prendi le mie labbra e lasciati volare via come vuoi, dai, dai, ed è lei la lina, lina, e dove è finita lei? Ed è lei la lina, lina, e dove è finita lei? Ed è lei la lina, lina, e dove è finita lei? Ed è lei la lina, lina. Abbandoniamo questa città, oh yeah. Quanto tempo ti ho aspettata, è solamente lei la lina piccolina, non mi dire dai che non sai dove vuoi andare questa sera, dai dimmi che cosa vuoi, dove vuoi sprofondare nella presa di un vento pieno di calore senza fine, ed
è lei la Lina, Lina. E dove è finita lei? Ed è lei la Lina, Lina. E dove è finita lei? Ed è lei la Lina, Lina. E dove è finita lei? Ed è lei la Lina, Lina. Carissimi visitatori e panchettari, il bello del cyberpunk non è solo letteratura, foto, film e musica, ma una filosofia artistica e stupefacente sulle assurdità della nostra esistenza siderale e autodistruttiva, che ai margini dell'impossibile ci dà non solo la sensazione allucinante, ma anche nuove percezioni oltre l'immaginabile. Godetevi le storie di fantasmagoria senza pietà in un autoprocesso alla vostra coscienza, per crescere in un attimo solo e senza frontiere astrali e multiversali.